Dicono che l'ultima cosa che hai fatto è stata sorridere. Tu sorridevi sempre del resto. Eri un piccolo uomo con un grande sorriso, a grandi mani, a grandi orecchie e soprattutto un cuore immenso. È così bella la vita, qualunque cosa essa sia, meravigliosa e fragile, spesso incomprensibile, fatta anche di perdite, di distacchi, di lacerazioni, di gente che non c'è più e che magari è andata via senza avere nemmeno il tempo di salutare. Come te. Ma in fondo, tu che bisogna avevi di salutare, non hai lasciato niente in sospeso. La tua assenza è una stanza in cui ci ritroviamo. Perché la tua assenza non è vuoto, ma memoria. E la memoria è la più grande ricchezza. Niente finisce mai davvero. Nessuno se ne va, se resta ricordo. Niente finisce mai. Grazie a tutti.